Ciao Foamy Caps numero 10, siamo arrivati alla puntata X, non me lo sarei mai aspettato. Di solito vi parlo di tastiere particolari e anche oggi non vi deluderò perché ho una Mistel Barocco ergonomica e il suo tastierino numerico dedicato e separato. Se non avete mai sentito parlare, o meglio se non avete mai approfondito le tastiere ergonomiche, guardate questa puntata perché davvero ci sono un sacco di cose da dire, compresa una piccola chicca vintage. Sigla! Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. E allora eccoci con la Mistel Barocco MD600, questo è il codice, mentre il Macropad, questo si chiama Macropad in gergo, è MD200, giusto per lasciarvi dei riferimenti. Vi faccio anche vedere così velocemente anche questo poggiapolsi in legno economico, lo trovate su AliExpress, costa una ventina di euro in diversi colori, guardate quanto sta carino quando soprattutto lei è chiusa. 60% come la Poker 3, come la N Pro che provammo proprio in una puntata di Fun with Caps. Allora, questo è il contenuto della confezione. Cavi, sono dei cavi micro USB che servono per collegare le due parti e sono dei cavi mini USB tradizionali per collegare la tastiera o il Macropad al computer. Sono degli ottimi cavi coperti in fibra, davvero di qualità, così come è molto piacevole l'estrattore. Trovate anche poi i manualetti, anche questi davvero fatti bene, stampati sul cartoncino. La tastiera ha un design ergonomico, no? Vedete cosa significa design ergonomico? Significa che voi potete separarla in questo caso e adattarla alla vostra distanza preferita. Ora, ognuno di noi non sa che esiste una distanza preferita per scrivere, nessuno ci fa caso finché si usano tastiere tradizionali, ma proprio quando prendete un modello così vi rendete conto che i vostri polsi stanno un po' meglio, no? Se sono un po' distanziati, che le lettere si trovano molto più facilmente se state in questo modo. Questo esempio chiaramente è solo uno dei tanti e qua ho una chicca un po' vintage da farvi vedere, una Apple, vedete? Eccola qua, una versione ergonomica che fa questo. È un modello abbastanza famoso, si trova benissimo però anche in rete, si allarga. Guardate qua che barra spaziatrice che c'è e quindi io posso andare a scrivere nel modo che voglio. Sotto ci sono piedini, sono tante cose, soprattutto questa Apple ha questo enorme tastierino numerico accanto. Lei quindi 62 tasti, layout americano, vedete, anzi, quindi con il tasto invio qua a lungo, telaio esterno in plastica, però costruita davvero bene. Guardate sul fondo quanti piedini, quante modalità di utilizzo ci sono. Abbiamo 4 piedini per ogni parte, anzi la separo così la vedete meglio, più queste levette per alzarlo, che a loro volta hanno dei piccoli piedini in gomma. Queste hanno due modalità, inclinazione completa o inclinazione piccola. Questo vi permette insomma di tenerle nel modo in cui volete, piatte, inclinate. Se poi prendo il Macropad, questo qua, vi faccio vedere lo stesso, i 4 piedini in gomma. Qua non c'è la possibilità di regolare l'altezza, ma si possono staccare questi. Eccoli qua. Il telaio del Macropad invece è in alluminio CNC, la qualità costruttiva di questo è davvero impressionante, pesa 390 grammi, pesa tantissimo, la tastiera pesa 495, insomma sotto i 500, insieme stonano un po' perché c'è questa differenza cromatica, no? Sarebbe bellissima una tastiera fatta con questo alluminio, ma costerebbe davvero tanto. Riprendo un attimo la tastiera e vi faccio vedere quelle che sono le sue particolarità del design, no? Ergonomico. Vedete le due barre spaziatrici che sono divise, fanno la stessa cosa oppure si possono personalizzare, e poi i tasti che hanno tutti la legenda frontale e superiore. Se io adesso prendo il mio estrattore, lo tiro fuori uno e vi faccio vedere subito che sotto ci sono gli switch Cherry MX blu in questo caso, ma si possono scegliere tutte le altre varianti. Faccio una cosa proprio che non si dovrebbe fare, vedete, sto toccando con il metallo il backplate e si riga un po' facilmente, una cosa che mi piace poco perché insomma per la manutenzione si rischia di fare questo e forse è metallo? Sì, forse è metallo, però c'è questa vernice che viene via troppo facilmente e non mi piace, però mi piacciono al contrario i keycaps che sono in PBT molto spessi, guardate qua, sto facendo molta forza e assolutamente non si piegano, rifiniti con la tecnica del double shot, vedete all'interno
c'è un altro materiale più chiaro, trasparente, magari nella versione nera si vede un po' meglio questo. Comunque all'interno c'è un altro materiale che poi in trasparenza qua mi dà la lettera. Sono dei keycaps davvero di qualità, stabilizzatori Cherry, eccoli qua, vedete? Il Macropad al contrario mi è stato inviato con gli Switch MX Brown, eccoli qua, giusto per farvi vedere, no? Che ci sono modelli diversi, stessi, identici, keycaps, PBT, spessi. Qualità costruttiva a parte, comunque la cosa migliore di questa Mistel Barocco è la sua flessibilità e il sistema di retroilluminazione. Adesso vi parlo di tutto, prima però la voglio collegare per farvi vedere come si fa. Con le micro, queste qua, in confezione trovate tutti i cavi, lo ripeto. Voi collegate le due parti, chiaramente io posso invertirle, posso mettere una a destra e una a sinistra, è tutto assolutamente programmabile. Ci sono 4 livelli, vedete, default, layer 1, 2 e 3. 3 sono programmabili, 1 è quello standard. Ci sono 3 tipologie di layout, quindi QWERTY, Dvorak, Colemark, a seconda di come voi le utilizzate, massima flessibilità, e pensate che si possono associare macro sotto ogni singolo tasto con un massimo di 32 funzioni. Ci sono anche qua, si leggono, vedete, 15 millisecondi, 0,1 secondi, 0,5 secondi, ovvero dando delle latenze, dei ritardi, no, nella pressione dei singoli tasti per le macro. Questa è una cosa davvero fantastica. E anche il Macropad può essere personalizzato con le macro quando è collegato alla tastiera. Collegate questa parte, poi dovete collegare il Macropad, e anche qua abbiamo la micro USB, eccola qua in questo modo, e poi a questo punto non mi resta che collegare il cavo mini USB, invece non più micro, al computer con questa porta qua di destra. E ora qualcuno si chiederà: a che serve allora quest'altra porta qua di sinistra, sempre mini? Serve a collegare la singola parte di sinistra, no, questa qua, se voglio collegarla sola al computer perché magari l'ho programmata per fare una cosa che voglio in particolare, anche in verticale o come voglio, allora uso l'altra porta. Vedete, ho fatto questo per fare in realtà quest'altra cosa: collegarla ad un battery bank, accenderlo e farvi vedere, parlarvi anzi un attimo del sistema di illuminazione. Questi LED non sono affatto sbavati e brutti, diciamo, come insomma certe tastiere, magari quelle cinesi, quelle più economiche, che hanno quel sistema di illuminazione tamarro, che non dipende tanto dal tipo di effetto, ma dipende proprio dalla qualità del singolo LED. E qua abbiamo sempre davvero una nitidezza particolare, vi assicuro che dal vivo si nota questa cosa, non è un dettaglio da poco. E poi soprattutto comodissima la possibilità di illuminare solo certe zone, tutto dalla stessa tastiera o dallo stesso Macropad, senza usare il computer, quindi posso usarla su Mac, su Linux. Ma adesso facciamo un test. Questi sono gli MX Blue, quindi click. Li conoscete bene, li abbiamo provati anche poco tempo fa nella tastiera Xiaomi. Questi invece sono i Brown. Facciamo un test veloce. Vi ho fatto sentire l'altra volta quanto è differente il sound di un MX Blue come questo, con sotto una base in metallo e telaio in plastica, rispetto ad un telaio tutto in plastica come la tastiera Xiaomi. E qua insomma vi confermo ancora questa cosa. Qui c'è un suono molto più, passatemi il termine, molloso, nel senso che è più simile a quello che si ha con le molle, non si sente più il ritorno della molla. Mi ricorda più la Model F che ho comprato proprio pochi giorni fa, ne ho parlato un pochetto su Instagram. Peccato aver due versioni diverse, qui i Brown non c'entrano nulla. I Brown che continuano ad essere, anche qua passatemi il termine, secondo me sabbiosi in questa versione Cherry. Ad ogni modo, fatto questo, tocca per forza smontarla, tocca fare il sacrificio e smontarla. Vediamo un po' come si fa, perché è la prima volta che lo faccio. Allora, qua sul fondo iniziamo con la nostra tastiera viti a stella tradizionali. Quindi telaio in plastica, spesso il giusto, e un bellissimo, guardate qua che spettacolo, PCB rosso,
pulitissimo, guardate le saldature quanto sono belle, i 3 LED che cambiano colore ad indicare il livello qua selezionato. Beh, l'altra a questo punto non la smonto, tanto è simile, però è davvero interessante questa strana sistemazione, no? Delle cornici, delle porte. È un PCB davvero particolare, infatti questo si riflette un po' nel prezzo di vendita. Per smontare il Macropad invece mi serve un altro cacciavite. Eccoci qua. Wow. Poi c'è la parte sotto in alluminio. Wow, quanto è bella questa cornice. È davvero alluminio spesso e pesante. Mistel, facci una barocco con questa qualità. È molto rilassante smontare le tastiere. Ci siamo. Posso togliere le viti ed eccoci qua. Wow, questo è davvero meraviglioso, guardatelo qua. Wow. Scrittine, vedete, che vi indicano dove andare a posizionare gli switch in caso di problemi, switch a 3 poli. Vediamo se anche questa placca qua si riga. Ecco, questa no. Questa no, questa è la versione nera, non si riga facilmente come la bianca, quindi, dato che esiste una variante nera della tastiera, forse conviene prenderla nera, perché questa è diversa, questa si riga soltanto a guardarla. Anche qua, vedete, stabilizzatori Cherry, si vedono benissimo anche sotto le fresature. Oh, c'è anche un insetto. Si vedono benissimo, io ce l'ho da diversi mesi queste cose, probabilmente sarà entrato. Si vedono le fresature. Beh, adesso inizia la parte un pochetto meno piacevole, no? Di tutto questo, devo rimontare tutto, ma voi intanto sentite le conclusioni. E allora eccoci, dai, niente male, no? Questa Mistel MD600, le tastiere ergonomiche possono essere una svolta. Se non le avete mai provate, vi assicuro che la sensazione di comfort, avere i polsi un pochetto più larghi, un pochetto verso l'interno, vi può cambiare davvero l'esperienza d'utilizzo e quindi il benessere di tutte le ore che passate al PC. Questa è una tastiera particolare, soprattutto valida in quel che riguarda la sua illuminazione, un po' costosa perché costa $170 diciamo negli Stati Uniti, e per una 60% può essere un po' tanto, però in fin dei conti abbiamo visto che ha tante funzionalità particolari e poi questo PCB diviso a metà sicuramente incide parecchio. Però soprattutto voglio consigliarvi di mettere davvero in conto l'acquisto di un Macropad come questo. Questo è davvero ottimo, costa $60 all'incirca. È costruito benissimo come abbiamo visto, ma questi dispositivi vi permettono di ampliare il vostro modo di utilizzare il computer, magari metterci delle macro per Photoshop o per AutoCAD. Se siete dei programmatori potete anche configurarle in maniera particolare, ci cambiate i keycaps. Questi sono davvero un nuovo strumento di input, qualcosa di diverso dal solito che secondo me tutti dovrebbero prima o poi provare. Maggiori informazioni comunque su questi nuovi prodotti di Mistel li trovate nella recensione completa, nell'articolo che ho appena pubblicato su hdblog.it. Qua sotto in descrizione c'è il link per raggiungerlo direttamente, insieme al pulsantino per mettere un mi piace, per iscrivervi al canale e per iscrivervi alla playlist di Fun with Caps.